Noi avevamo un trio formidabile che si intitolava Pace Panzeri Pilat. Ecco, uno magari accennava una nota e dopo l'altro gli veniva in mente qualcosa. Panzeri diceva, no ma vai giù, vai giù, ma devi andare su, devi sfogare. Allora gli faceva sentire, amore senza amore, perché senza amore? Eh ma facciamo così un po' di ermetismo. Amore senza amore, amore senza fine, amore tu non hai pietà di me, eppure t'ho inventato con tanta fantasia, con tutta la tristezza che c'è in me. E poi Panzeri fa, allora tu cambi bandiera, ma allora c'entra la bandiera, ma però sai bisogna un pochettino muoversi, se no diventa una lagna. La goccia bacia il sasso e se ne va, la goccia bacia il sasso e se ne va. Ah è bella però, sì, la goccia che cade. Eh va bene, boh, Panzeri era contro l'ermetismo, non ne fregava. Allora Panzeri fa, non illuderti mai, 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 non illuderti mai, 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 mai. Non illuderti mai, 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 non illuderti mai, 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 mai. Poi anche a pranzo noi eravamo lì seduti a mangiare. Senti ma si potrebbe finire così? Guarda, ah sì, no però, insomma la gente che era vicino a noi era esterefatta. Allora Panzeri fa, al mio paese dicevano che, pum, pum, e batteva sul tavolo, faceva saltare i piatti, pum, pum. Allora da lontano altra gente seduta, se ti innamori è peso per te, perché erano stupidi sentire sempre quella. Allora Panzeri fa, al mio paese dicevano che, Allora Panzeri fa, al mio paese dicevano che,